Musica Bella a tutti ragazzi, qua è Ronny e benissimo qui oggi con un nuovo video insieme a tre persone Presentatevi voi Bastardo Bastardo Ma che cazzo, sei invisibile Gioco di merda Ma io sto qua bella nascosta tutto il tempo perché non finisce la partita C'ho 19 HP Headshot Headshot mortacci Stavo incaricando Ma qual'è lo scopo, cioè picchiarci e basta Non lo so Ma non si può mirare Vai che sono una bestia Non si può correre Non si può mirare, questo gioco è molto avanzato Io sto picchiando Io mi sa che ero con Ronny No io lo sto picchiando Appunto Per questo Allora Come cazzo Non lo so Vabbè io picchio e sparo tutti Che è quello? Ma che bastardo Che stronzo Mi sono nascosta Non gioco più Perché c'ho la musichetta di sottofondo di voi Ehm Bello Adesso muoio tranquilla Muoio sempre ciao Perché sento spari Non lo so Però la mia risposta Ma cos'è sto gioco di merda? Oddio Ma che gioco di merda Ho sparato a cazzo Che cazzo di arma c'hai? Il cecchino Ma che cazzo ne sono? Ti ho ammazzato Cacchino vaffanculo Chi è che ha il cecchino? Io Ce l'ha da Ronny Vaffanculo Ma non ho il merda Ma vaffanculo che arma di merda Io non esisto Ma neanche l'arca Ma è che l'arca sono? Merda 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 Ma vaffanculo Ronny Sono nato qua davanti ed è 18 odonna Vaffanculo No Che cazzo che mi è nato dietro il culo Che pro player Miss, girati Giriti Ma che cazzo? che è successo? no io non trovo nessuno ma ma che cazzo ragazzi io sto facendo ciro ciro tondo che cazzo non ho capito niente fucile a vp perché sento un aereo? no non mi avrai mai vivo ma cosa? ma sono circondato era di internet non mi devo pensare ma come tu la eva sono circondato è una gangbang estrema ma ci sto facendo qua a caso ma che cosa che so fare no vai vai aiuto ronny ti sto odiando double kill vai ronny ma che come ma allora ronny mi spieghi dove minchia eri dietro di te ma che pezzo di merda guarda oh no no devo caricare vaffa culo ma cazzo oh finalmente qualcuno l'ha ammazzato pistolero signori pistolero mi chiamavano attenzione ronny muore che cazzo che cazzo si sta ascoltando sta canzone e mo su cazzo non so spare sono una brava bambina è schifo di canzone chi è che è una brava bambina? uno stronzo che mi ha ammazzato da dietro che stronzo muori cronio muori che bastardo da dietro non mentre ricatta ho una Lara Croft dietro poteri troppo no eh mamma mia ma porca puttata ok dovrò stare in cima al po' a allenarmi qua si no no ma mi era girato no che palle mamma mia ti ho unato col cecchino grazie a me è facile no che cazzo le doppie pistole mi servono stavo ricaricando grazie le doppie pistole a me servono ti sento camminare da tutti i posti no aiuto no stavo ricaricando double kill di nuovo ragazzi stavo ricaricando però sai che intanto si nasconde vediamo chi camperà io sto scegliendo ancora le armi non ci credo eheh eheh vabbè ma adesso vado con la mia arma preferita da datemi il tempo ci fanno un po' che cazzo vedi non muori neanche tu no ma vaffanculo va che cazzo ma sto gioco vabbè è meglio col coltello ma oh cos'è quella pistola la desertiva oh double kill di nuovo no dove cazzo sei dove cazzo sei dietro bello bello ah ma ma che cazzo ma ci circondata quella è la desertiva che c**o va però mi trovo male con una pistola nooo bastarda esatto però sto fatta con una però 27 di vita no ma non muore bastardo che cazzo è questo non muore sto stronzo no no mamma mia è shot col fucile a polpini non mi rassicuro non mi ricaricare adesso non mi ricaricare si ma che stronza ma dov'è il fucile a pompa? ah però tu ne ho ammazzato ora ne ho sempre ammazzato ah ma possiamo cambiare le armi ma dai ma non ci credo ok non so che armi ha scelto doppia sono tipo morto però vabbè ehi chi è che è il polpino no non so sparare il mago coltello chi è che lancia polpettine amadori sull'arge con la WP ho fatto molare il microfono ho fatto molare il microfono è il chat hai rotto le palle puttana Eva lei è la WP eh perfetto che è sta musica da marocchino dai ma che palle scusa ma porco dai oh amore si o no? grazie prego ok doppia pistola e basta come si fa a vederne tipo la classifica? ah ma io sono insieme a Miss eh grazie perché sono con Nico allora si allora non mi picchiare sono io sono io ok allora Nico come sei fatto? no no ragazzi è uccito tutto ma perché mi picchi? non ti riconosco non ho più o meno mi sopra non ti riconosco e facciamo tutti contro tutti no perché non era così mentre ricarico ma è brutto siamo già a 10 minuti brutta sta poverità ma non muori eh vaffanculo che cazzo triple kill intanto ragazzi sono primo io ho fatto triple kill suga sono primo di brutto madonna ne ho ammazzati 26 ok io no ma vaffanculo perché non si gira sto bastardo aspetta c'ho paura di ricaricare no dai devo ricaricare tipo ti sono spawnato davanti al culo ma chi è che hai ascoltato sta canzone? ma quale? ma lo so devo digitare adesso all'improvviso ma cosa? ma chi è che camper ha qua dietro? io no io NICO CHE STRACCO NICO CHE STRACCO NICO NICO CHE STRACCO che camperone NICO No, sei tu, sono io, sono io, sono io Non picchiare Io ti seguo Non mi troverete mai Guarda, non lo trovo, guarda Eh, da dietro Eh, f***e, c'è quando ero da dietro Guarda che non mi trovano mai nella vita Ma si fa a vedere tipo la classifica, c'è una classifica Tab, io sono primo Probabilmente Io che sono, non posso partare Eh, secondo Sake Me ne è passato uno davanti, non mi ha visto mai Ultimo è Nico, ultimo è Nico Sono io forse Non mi ha visto mai Ok, se vedi qualcuno che si gira intorno sono io Ok, sono io, cazzo Ma tipo ci sono dei punteggi Non lo so Ma che cazzo, mamboia puttana Mi sa che sono io probabilmente Ma quanto dura è sta partita? Se mi soffiata addosso io muoio Ecco, infatti Ragazzi, sapete che ho sbagliato? Ho messo tipo 40 minuti di gioco di partita No, hai messo 40 kill ma tutti dobbiamo farne 40 No, ma ero io Non mi troverete mai Cioè ma tu, il primo che arriva a 40 vince Vabbè dai, continua ad andare in giro Il primo che arriva a 40 vince Il tuo cazzo è dura Appunto Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia It's me, Mario Eh, sì, ma Sì, vabbè Ma ero io, ma perché piglia me? No Doppia Siamo insieme noi due Ma non c'è il nome Ma porca puttana, sei il cug Certo che è proprio organizzato di merda Ma anche i nomi sopra, un colore Che poi il tuo amico lo puoi ammazzare facilmente Non è che Ma la vita, cioè uno è immortale Tre colpi di fucili a pompa e non muore Vabbè fucolo, va Mi ha laggato Non mi ha tirato una lagga Uno è ammazzato di 33, raga Io non riesco a capire se sono primo, però Io, se ci Se è primo, sei il mio Ma ero io Ma no Ma no, ma porca Revenge Come affatto Aspetta, allora, modifica set Allora, pistola Voglio la doppia beretta Prociutto di parma Che mi è passato accanto? Ecco No, raga No, non vedo i pulsanti, eh no Ho una kill a morte e la faccio, però Come non puoi dire Ma neanche Che cazzo è che sto sparando ma non vedo nessuno? Grazie Prego Non capisco niente qua Tutti uguali siete C'è qualcuno che mi sta trollando Io sento sparare dietro E ma è passato A io non parlo Io ho input Io sento spararmi dietro Ma non vedo nessuno No, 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 no Double, double Mi handiciappcata Me nemmete Cosa? Prego Me nemmete No, manca mai una kill per finire, eh Mi sa No a me manca una chi No Che bello mi sento realizzata Il primo che arriva a 40 vince E vince E vince Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Sono a me a dati i punti Sì Sono specialmente una merda No pure a me ha dato qualcosa Quindi ragazzi Chi fa l'outro? Faccio io l'outro? Sì va bene Quindi ragazzi se il video vi è piaciuto Come al solito vi invito a lasciare un mi piace e un commento In descrizione troverete come al solito L'IP del TS3 per venirci a farci visita Quindi che dirvi Da Nico, Seik, Ronny e Misscraft è tutto Noi ci vediamo in un prossimo video Bella ragazzi Ciao a tutti Adesso qual è il più stante per stoppare la registrazione?